C'è il rispetto al piano sotto? Certo Where we are? San Marino San Marino Unico paese E' bellissimo Andiamo avanti Qui è successo Come com'è? Dove un pozzo Ciao e ora è il giorno It is 11 o'clock. What's the weather now? It's perfectly, it's not hot, it's not cold, just a little wind. And many, many tourists. And let's go. A walk and throw in San Marino. Parla Toretta. And we were here for a cafe. Okay. Okay. We can go back. It would have to go back. Oh my god. Grazie a tutti. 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 Casa di risparmio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Today is... è... ... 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 torno 4 e 15 sono andata 2 e 18 e 15 sono andata Grazie a tutti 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 Ciao Grazie a tutti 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 Andiamo Tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ma si Grazie a tutti Perfetto Grazie a tutti Sei qua Grazie a tutti Grazie a tutti Ciao Grazie a tutti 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 Andiamo Potevamo perdere Grazie a tutti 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 Perfetto Andiamo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Quanto Grazie a tutti Bellissimo Perfetto Perfetto Grazie a tutti Orario Ecco Perfetto Grazie a tutti Andiamo Andiamo Pizza Perfetto Perfetto Grazie a tutti Grazie a tutti Perfetto Grazie a tutti Grazie a tutti Perfetto Grazie a tutti Perfetto Grazie a tutti Perfetto Grazie a tutti Perfetto Grazie Perfetto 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 andiamo, let's go ferma dai poops e dai alza gambe io ti vedo andiamoci settele, sono traffico limitato non si può piano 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 tu hai fatto qua? no facciamo ma pupi perché te ne hai fatto? scusami, io ero in bar guarda asciutto Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. e a tutti. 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 buongiorno. a tutti. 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 a tutti.